La locazione ad uso abitativo, se il conduttore è una persona giuridica, non prevede la possibilità di opzionare la cedolare secca, ma una recente novità della Corte di Cassazione sembra aprire uno spiraglio su questo argomento. Vediamo di capirci qualcosa insieme. Dal 2011 un decreto legislativo ha previsto la possibilità per il locatore non persona giuridica di optare per un regime fiscale semplificato per tassare i redditi da locazione abitativa. Da un punto di vista pratico, l'Agenzia delle Entrate, immediatamente dopo l'entrata in vigore del decreto legislativo, ha emesso una circolare in cui ha equiparato la possibilità di optare per il regime fiscale semplificato della cedolare secca, che per le locazioni ad uso abitativo a canone concordato è il 10%, mentre per quelle a canone libero è il 21%, dicevo, l'Agenzia delle Entrate ha previsto che la figura giuridica del locatore e anche quella del conduttore fossero molto importanti per consentire l'opzione in questione. Infatti, il decreto legislativo ci dice che l'opzione può essere esercitata solo dal locatore che sia persona fisica, quindi il proprietario, persona fisica di un appartamento, può locarlo ad uso abitativo ed opzionare il regime fiscale semplificato. Non dice null'altro. L'Agenzia delle Entrate invece ha equiparato la figura giuridica del locatore persona fisica trasportando l'obbligo di persona fisica anche sul conduttore, mentre il decreto legislativo, quindi la legge, la fonte primaria che consente la locazione a canone concordato o a canone libero in cedolare secca, non equipara assolutamente la posizione del locatore e del conduttore. Ed è questo il contenuto della sentenza della Corte di Cassazione uscita il 7 maggio di quest'anno. Infatti, di fronte alle tesi sostenute da chi ha ricorso al giudizio della Corte di Cassazione, quindi un locatore persona fisica che aveva come conduttore una persona giuridica che aveva locato un appartamento per farvi abitare i propri dipendenti, ha detto, testuali parole, che la circolare dell'Agenzia delle Entrate in cui la posizione giuridica del locatore e quella del conduttore debbano essere entrambe persone fisiche non è assolutamente fondata. Quindi, da questo punto di vista, per il caso portato davanti alla Cassazione si sono risolti i problemi, nel senso che l'Agenzia delle Entrate dovrà restituire quanto chiesto indebitamente al locatore e questo singolo locatore potrà applicare la cedolare secca del 10% se si tratta di un canone di locazione concordato o del 21% se è una locazione a canone libero. Per tutti gli altri qual è la posizione o la situazione? Questo è un primo gradino, è una prima pronuncia a cui ovviamente l'Agenzia delle Entrate difficilmente si uniformerà. Di solito l'Agenzia delle Entrate attende, e devo dire giustamente, che ci sia almeno un'altra pronuncia nella stessa direzione da parte della Cassazione, ma possiamo ben sperare che il primo sbarramento nei confronti dell'impossibilità di locare a canone libero o a canone concordato, ad uso abitativo ovviamente, a persone giuridiche con l'opzione per la cedolare secca, dicevo, questo primo blocco sia superato. Dovremo aspettare ancora qualche tempo e vedere se l'Agenzia delle Entrate si uniformerà con i suoi uffici periferici a questo punto di vista. Siamo comunque a vostra disposizione per seguire la situazione e darvi consulenze in merito. Importante risvolto di questa pronuncia è anche il fatto che anche da un punto di vista IMU i comuni utilizzano l'impostazione dell'Agenzia delle Entrate per negare la possibilità per il locatore di avere lo sconto IMU per i canoni concordati. Ora anche questo scoglio sembrerebbe essere superato.
Anche per questo però dovremo attendere gli esiti di successive pronunce della Corte di Cassazione. Credo che questa sia una buona notizia per tutti i proprietari di immobili che locano ad uso abitativo le loro abitazioni. Quindi siamo a vostra disposizione per poter ragionare insieme di questo argomento e tutte le possibilità che si aprono per locare con l'opzione per la cedolare secca, anche nel caso in cui il conduttore sia una persona giuridica. Vi aspettiamo presso la nostra sede di Luppi in Corso del Popolo 21, pronti a darvi consulenze in merito locativo, da un punto di vista legale, punto di vista assicurativo, energetico, notarile, condominiale. I nostri soci sanno che tutti i temi legati alla proprietà e all'utilizzo dell'abitazione trovano qui da noi una risposta convincente.